Se vedi questo avocado infuriato non toccarlo, ma se lo fai ti succederà questo alla mano. Prima però lascia mi piace se pensi che questi due gattini sono adorabili. Questa è una rana della pioggia ed è la rana più adorabile che tu abbia mai visto. Questi anfibi dal viso imbronciato hanno corpi tondi e tozzi, con zampe corte e paffute, sembrando piccole palle con braccia e gambe. Ma queste rane non sono affatto pericolose per gli umani, quindi perché non dovresti toccarle? Questo perché quando tocchi queste rane si gonfiano e emettono uno strillo acuto per spaventarti.